Io andrei Ciao Ciao Un bacio Ci vediamo domenica a 4 Beh, buon divertimento All'ora di cena State bene, ringrazio a Dio Sì, sì Che bello Andiamo, andiamo Comunque ci sei venuto ad andare Eh, infatti A tante pena Ciao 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 Buongiorno Primo novembre del 2012 E siamo in partenza Qui appuntamento qui da me C'è Niki e Ale che mi aspettano sulle scale E si va Si va a Lucca finalmente Dopo una lunga attesa Quest'anno poi sono contento Perché ci sono due esordi Come era successo a Romics Altri esordi Prima volta per Lucca Per loro Poi vi dirò a chi sono Buongiorno Buongiorno Siamo pronti? Mi dispiace che ho fatto aspettare un po' Te preoccupa Ci ha fatto aspettare Eh beh Ma avete fatto una nazarata Perché si è arrivati quasi un'ora prima Nazareno Nazareno Qui è arrivato cinque minuti fa Quindi Nazareno ho fatto io Nazareno Gabrielli Vabbè Andiamo Tu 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 Ecco Robin Buongiorno eh Buongiorno Siamo pronti? Buongiorno Perché già siamo arrivati? Eh magari Devo farse quattro vedete l'autostrada Andiamo? Sì mamma Ciao sì Buonasera Sì buonasera Sette di mattina Sì A grande Oddio Stiamo a partire Oddio Ci entriamo? Metto così? Sì Sì dai Sì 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 Ho cartuccio tranquillamente A cartucciale mi dice Sì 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 E' un mio amico Tutte le mie posizioni vuoi sorghiarmi no vabbè? niente la stretta è un bugiardo niente la strada anche turismo da Pio San Pia Bate che ho visto? il posto il posto in che posto? la cosa brutta che ora li vediamo bene in faccia addio che bello guarda che ho fatto è vero che l'anno scorso la ripresa era tutta buia invece quest'anno oddio mio oddio non lo so è bello eh tenere la destra verso i 45 la destra eh? si la destra eccoci eh uscita a Firenze Florent nooo com'era? com'era? non è tanto com'era? un pallomo di legno il primi oddio il piano per Luca ti riempio dopo una buona colazione si parte and via via dica guardi guardi oh è freddo notte questi freddo notte con questi guarda che pilota è pilota pure te con gli occhiali tutti con gli occhiali stai a far rosicare e io? che mi sono scordati? c'ho quelli da vista ecco ahahahah alla Clark Kent che mi butti dietro? non è bello eh ahahahah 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 non si va a servire oh l'hai messo so parte eh vai so parte vai so parte il nome oddio che ha messo posti guerrieri ed astronavi e il cielo oscuro in alto i missili e lance termiche e mille più robot ma noi che siamo uoi noi difenderemo la libertà ecco gli eroi che insieme a noi lotteranno ahahahahah Charlie è là in simbiosi e giaconi grande giaconi ma l'astro GOOOOO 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 VALÈ la prima volta a Luca VALÈ fermami ci fanno lì a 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 E' stato un paio carino e poi rimettimi così E' stato tanto così E' chato con lei Mi dice dai vieni a me a trovare Chi ha abito prima, te c'è il sano Mi dice sono su Facebook Cerchi a chi che t'appanterò Guarda la foto e se te va Fammi un commento che so' buona E' il gianno Perché lo è così un po' tu? E' il giro di notte sto via delle orte e un sier Che delle ortezze Che passo piagnagno qui su a cento cenni Hai capito? Hai capito? C'avemo una bontostia con tu so e te Una volta qua ci abitavamo in sier E' stata già apposentita Basta che qualità E' meo, ho messo un po' lo televisivo a sta qualità Sono i nostri più ridenti Ben sinceri Sono quattro amici Dalla guerra uniti E' una sola legge Sempre li proteggerò Saper il bene Tutti insieme vincerai Eroi, eroi, eroi Nel cosmo si è anche eroi Che loro hanno per noi Quando non ti chiede Scattano nel cielo E' anche il nemico C'è un po' d'Azardino Ma spera ci lasse noi Senti il mare Megatroni e Ioni Non ti colpiranno mai Eroi, eroi, eroi Ho messo occhiali per camere Ma è messo a tramontare su Sì, è buio quasi Non più cazzo Eroi, eroi, eroi Passoroto Eroi, eroi, eroi Passoroto Spezza l'energia Non c'è più Chi lo potrà Non c'è poco dietro Non c'è poco dietro C'è più lo fa Invincibile sarà Papi Junior Con più tempo Più veloce Lo ce va Papi Junior Con il l'ambo Si scatenerà Un destino è stato scritto Un minuto Che le stelle non si sbagliano mai Invenimento è Gianni Vai Papi Junior Che amano Negli eroi La malaventura Che soglia Che non finisca mai Che non finisca mai Che non finisca mai Che è strana sta macchina Alla fine vincerà Siamo una merita Bello Bello Campione Qui volere bene Ora c'è Lui è stato Dopo questi 4 giorni Dai che sei storto De più È l'umanità Ma-a-aa-aa.. A-a-a-a-a-a-a-aa-aa-aa-a-aaaaa.. Ma tiene buco il Joker ! Eccola Eccola, eccola Questo Batman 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 Eh Cos'è ti passato? Eh Batman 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 Bellissima, bellissima Ah sai, questa, sto persa come un messaggio C'è fatto, ce l'ho Buh che c'è Buh che c'è Buh che c'è Ehi Dio Ah E' da omicida a stasilo Eh Questa gran te nico I pancre Umbunga di spanto Ma yeah Si è salvato E cazzo a nevi il vento Nico Fidecco non si è fatto mai vedere Eh Ma alcuni passaggi li invitano mai Bifo de palma Visto seppure è un po' incazzato, perché non l'hanno invitato, non l'invitano mai. Il sole! No, non dico niente, dico niente, porta la sella. La sella? Sì, sì. La sella! La sella! La sella! Ma lasciamo del piccilangere! Passata tu, ubriaco, braga! Polpo di cannone del cielo, già sei! La carriera del suono, tu vai! L'attore del mondo, non teme nessuno, la tua spada ardente nel cosmo sarà! Come un piccilante, percorri dal spazio, sul cavallato sicuro mi devo! Perchè i nerdi, ragazzo, giardini, con gli amici tuoi, la gioia c'è! E' unico, tu, l'attentura, sei! I nemici, gli erzo nemici! Voi! Vino a terra, tu salverai lo so! Super spada, pare che così! Brian, Brian, vincerà! Brian, Brian, la terra vincerà! Sì, sto incontro! Quanto legata sta cazzone! Estate 1985, vero? 86 è la scena in Braga! Più o meno! E' un po' di scena in Braga! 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 Sì sì sì, a Pappacamento! Come si chiamava? La squadra? Iota 9! Iota 9! Iota 9, Iota J9 Che hai visto il logo è una Pantera che era... Eeeh, Buma Buma, Buma, scusami, scusami E Riccio comunque è l'UVN Riccio, eh? Sì E lei non ha un marmotto di Gigen E per che cosa? Quello arte, il capitano è Gigen, no? Bene, perché comunque è una squadra artistica La squadra artistica è la stessa Molto lisce, molto pulito La squadra artistica è la stessa delle gruppenze Ma il segnatore è tranquillo Eeeh, la squadra è A calendar man Stai studiando una battaglia molto strana Sono in guerra e i giorni della settimana La malvagia è la punta e la punta e la punta e la punta Contro tutti Di questa managgia ancora il posto di sovrano A domenica la vera rete del trono Di calentar, calentar me Quanti lunghi viaggi spazio e tempo si farà Calentar, calentar me Se il buon viatto detta man ci aiuterà Calentar, calentar me A ritrovare il grande simbolo di libertà Calentar, calentar me L'amore in tutti e il tuo regnerà Se il cosmo pavone tornerà Tornerà, taccia a me Ma che ne eserlo? E la tagli spazio e tempo qui A calentar me Capitan futuro Capitan futuro Capitan futuro Capitan futuro Il domani ti veciò Capitan futuro Nella nuova cilità Capitan futuro Il muro affatterà Capitan futuro Tra le stelle schizzerà Capitan futuro Sicuro e lotterà Capitan futuro Lui in alasia Se stiamo negativi Splendido Splendido Nel cielo va La sua tuta azzurra Brilla nell'oscurità Giorno Capitan futuro Capitan futuro Capitan futuro Capitan futuro Un pirata tutto nero Nel casa solo c'è Ha cambiato la zona venute Urra La sua testa Mamma mia Che vuol dire libertà Un bacio vero Un cuore grande ha Un bacio vero E' una bandiera Che vuol dire libertà Un bacio vero Un cuore grande ha Capitan Arno Capitan Arno Fammi volare Capitan Senza l'avventura Dove io so l'eroe Che combatte accanto a te Fammi volare Capitan Senza una meta Salva i pianeti Suonci Per trovare A chi ha di più Non è facile stagli apprezzo a sto cuore E' il coro che vince Tempera Ma vince? Vabbè Tempera però Accusiamo Come il mar Nel suo abbraccio acciaio c'è Il suo mantello Il suo mantello Dato in cilindro eh Non prendo eh Ma anche dal tempo di... Le cose E io? Ma lo darà per te? Ah no, sapevo questa storia Ma davvero? Hai capito? Capito? Per te A Com'è carino e dolce Ciopin A E' piccolino e buco Ciopin E' imbazza Come una palla con le bolle Ciopin Loro sono il mago, la fata del Zuccappagata Aiuto, ciò vi Mamma mia, dove? Ma io ho sempre pensato che erano una fava, amici miei, ma mi avevano un giro Una fava? Che se diventa pezzi di parole Quanto crediti? Il mondo è mio No, quello è fava Ma stavo sopra Eh, il fratello di Brunga è quello Ma perché è la stessa posizione Così Così È gonfiata una palla a me Cioè, manca il parabici, guarda Dai, fanno di sada E il fratello di Brunga è quello che si dice Oh, lei è quello che si dice Sì, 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 sì Sì, sì, sì E la palla con lui è cor ha male in mano anch'io no ah, è bella questa e basta tristissimo è estruggente sta, serio è davvero bella c'era ppm Giorgia Lepori Sì, è la mia amica Questa è stata una lezione di Luca dell'altro anno Bravo Mani ancora c'è E ricominciare Dai Gengu Porta Alana C'è nessuna come lei Sonde pericoli vola Insieme a voi Oltre gli ostacoli Per tutti gli uomini Liberi Con tuoi nemici Non perderti Non fermarti Bellissimo, bellissimo Ti ha fatto il primo piano Mi confide ancora È identico Uno dei 64 È lui È tutto regalato al tuo pazzo L'ho scelto io quello però 007 Con l'occhio un po' così E' un po' di attacca E' un po' di attacca Vai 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 Stringi i pugni E vai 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 Ti nasco perai Ti troveranno Per te Sì, è tutto in guai Il tipo lo fa tutto Cazzo ti sai Cazzo le sai Stringi i pugni E vai Vai Questa mano Ti ricatta sua È una settimana Stringi i pugni E vai Bellissima Bellissima Dai Kengo I nemici dell'impero Sono forti Più che male Tuo fratello Contro mille Cade giù C'è tuo padre Che ti chiama E ti dice Rai che è mio Nuovo principe Sarai Se lo vuoi tu Dai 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 Kengo Dai Kengo Dai Rai che era pure Grande personaggio Poi Mi pare che c'è il Chokoky Del The Game No Ma c'è il Chokoky Del The Game Però c'è qualcuno Che l'ha fatto Non ci sono Dio al pattato L'hai visto È meraviglioso È meraviglioso Però costa pure In botti È tosto È massiccio È grosso Adesso però Si trasforma In satelizzatore È fighiss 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 Eh Spettacolare Eh questa c'è sta tutta Dai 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 Uno per tre Per tre Per uno Perché Insieme Noi Usciamo Sempre dai guai E difendiamo La terra Dall'ombra Della guerra Il nostro cuore Salterà Altro grande Doppiatore Se la libertà Alzo Sacchi Lossi piani Dei postri Disumani Il nostro Maggio Spazzerà Nell'immensità Dai Dai Arriva Già Il nemico Scatta Ma tu ci sei Amico Dai E viva Arcaida Tre Per noi Tu sei davvero Grande E viva Arcaida Tre Daltonius Daltonius Pure questo cartone Non mi dispiaceva Per niente E daltonius Bim bum Bale Giù E il nemico Non esiste più E daltonius Che ci aiuterà Super palestra Frecce Spada Lave Bum E raccogli agli stupidi Aiuta i deboli Dagli invasori Ci difenderà Lui si sacrifica Lo sa che l'ultima Speranza E l'umanità E la terrestre Via Da questa terra Mia Noi L'idea Speranza Non ce le lascerai Ti spacca E quattro Lui Ci fa una Croce Su E tu Non ci Sei Più E daltonius Qui Bum Bale Giù E il nemico Non esiste Più E daltonius Che ci aiuterà Non si arrende Ma è troppo forte Non è nato ancora Chi lo batterà Al mente Che il cuore va Con astro gambe va E il suo leone In petto Lugirà Tutto Disintegra Quando gli girano Le lave Pum Bum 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 L'acqua Di Campo Mietti In boscate Non circondano Bum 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 Giganti E striscianti Serpenti E' pericolo Bum Bum Mantagnius Non si Fermerà E' troppo forte Vincerà Già è finito? Ma è finita la voce Ma è finita la voce? Sta bene Ma senti cosa Veronica Veronica Di retti Viva Evento E' Nello spazio Scivola L'universo Domina Tu lo vuoi Sei daaa Guardate se ne conosce nessuno Di mezzo agli uomini, figlio della tecnica e del terrore semi Tra i nemici d'acqua, d'acqua, d'acqua Con te raggiungeremo la nostra nuova meta Il decimo pianeta e il decimo pianeta Che poi il padre era Capitan Harlock, cagato Beh, è una serie di Matsumoto Se vede, se vede Io ho visto di Matsumoto solo Star Sinker e Space, Star Preser Beh, Capitan Harlock Tu non avevi visto Capitan Harlock? Non avevi visto Capitan Harlock Questa è una rivelazione Cioè, l'ho vista adesso Ah, ma per questo se vedi errori per me, che cacazzo Vabbè, queste sono riempitivi, dai Ah, ma, ah, vabbè, dici questo Ma c'è un po' di più Tra le due dettagli, ma questa è dove preferisco 1, 2, 3, 2, 1 Zero, laico Dicino al tuo dito, verso premi non devi esitare E reazione torata spaziale nel cielo infinito Puoi raccontar E ricorda, ridona, ne assetto Inserisci lo schermo radiale Che mi porto le forze del male Alla base spaziale siamo tutti con te Dangua, veloce dangua Surremo dangua Nel cielo blu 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 Questo è quell'originale Bella, bella Non è Pippo, ma è l'originale E' quello che imita Pippo E' quello che imita Pippo E' quello che imita Pippo E' questa mia parola E' questa mia parola E' questa patata D'altra cadera Il suo significato E' questa patata Deve A Alcanzarato Oh, è catta al Giappone, siccome cazzo si fa, oh? Ma come cacchio fa a cantare la bimba? Pure la caglia la ha cantata. Oh, in il ruolo di Biruman, di Biruman! Di disacralità, durante gli abitati, al sacrificio si farà, dopo un lungo sonno s'alzerà, no, che vuoi da? Non si sapeva. sull'umanità Devilman grande uomo diavolo Devilman principe del brivido pure questo di ragazzino l'ho mai visto ma che cazzo sei a dire? se ti si beh fai scendere come fai? l'ho vista adesso l'ho vista da ragazzino c'è avuto qualche problema scusa cioè ti sei visto capitano arlo ti sei visto Devilman questa volta abbiamo il 3 a casa mia non si viena manco lo Super3 eh Devilman principe del brivido Super3 ammazza che hai messo come che è? eva eva01 evangheli sta serie mi fa schizzare è bella è tra le pochissime serie di nuova generazione che a me piace non è escluso che il cofanetto breve vabbè è un mio amico lo vedi? guarda che è un angelo lui è un angelo però tutto corazzato praticamente è un angelo del trippa esatto del trippa c'è un finale stranissimo che comincia ad arrivare tutte immagini eh è un'anima particolare un'anima di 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 un po' ma guarda che il cartone è bello per dirlo io per dirlo io che sto appagliendo da mio tranto lo sapete no? se tu senti la sila è come l'anima questa a un certo punto che comincia a martello si si e poi c'è la foglia la sigla nostra la sigla dell'anno scorso si si del 2011 questa è la sigla del 2011 eccolo il cartello mamma mia la notte nero bibi svelo eh eh eroi supereroi poi ne sta lui cripto non è un sogno è stato il tuo pianeta superman vabbè io sono i pensieri supereroi supereroi forza ragazzi che con noi corre d'acciaio mente è segnale è un rischio da affrontare ma chi non ha il coraggio non può sfidare il cielo come noi ma chi non ha il coraggio non può sfidare il cielo come noi acqua ma che scorre acqua ma che gela mentre l'uomo ragno lancia la sua tela eh eh superpotere abbiamo noi fuggi criminale questa notte ti distruggerò la penuccia inglese la penuccia inglese e qui il tagasmiche ancora aveva la carambella in bocca fattezza ragazzi comunque lui e il balle sono molto simili molto simili infatti tanti che scrivo su youtube questo è il balle però ci si può confondere di più mica città e questa è la stessa ma nessuno sa dove ma c'è un uomo forte, fantastico, ti salutare, tu ti aiuterà, fantamè, un po' in caso così. Ma Valè, io un giorno, sono partita la mattina, non sono tornata la sera, tu pensi un po', ho fatto 1200 km in un giorno, sì, ciao, ho fatto 800 km, quanti sono? 900? Circa, da che, da che, da Roma, Lucca? Quanti sono? Beh, saranno 400, 100-400. 800 km un giorno. Sì, ma non lo so, però, vedi da solo. Nel 2010. Da solo non sono tornato via in busta, ne ho chiamato a comprare un bottero. Sì, sì. Se si rompa la macchina, portaci, tuoi lo scrivi. Ecco, e chi te lo dice, ha la mano alzata, portaci, tua, e chi te lo dice, sartellando, portaci, tua. Vediamo questo pezzo che vi ho detto, che il film va e riprende. Quali pezzi? E chi te lo dice, sartellando, portaci, e poi portaci, tua, autista, mortaci, tua, e il film Ultravo, quando fanno... Ah, Ultravo, quello con Claudio Amendola, sì, sì. E chi te lo dice, sartellando. E' il 71 che non è voluto. Mamma mia, 1992-93, eh, i primi anni 90. Eh. Non rimandi? Non rimandi? Forza, è giù, cara. È giù, è giù. Questa è Flora, piccola Robinson. Bellissima stasina, pure. È una sigla. I braci, dì, vabbè. Vabbè, la stasina è carina. È stiva, è molto tranquilla. Ma stanno a riproporre, si taglia uno, però che la si cadava davvero, mannaggia. Alla vena, nighi. Tu, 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 tu. Di volta che me lo vede, c'è sta Nicoletta a metà e viene in metà un tempo. Ecco che sei da una box. C'ho un fianco, mo' lo so giocato. La minsa ha spappolato. Bellissima questa, bellissima. Bella tutta questa, bella tutta. Buona, questa è bella, è bello, pure il T-Sink. E' bello pure il Chocoky, regà. Ah! Togliata! Quante volte vi hai, la prima puntata, adesso. No, che ha detto? E' bello tutto, è bello, è bello, è bello, è bello, è bello il cantante, è bello, è bello, è bello il disegnatore, è bello tutto. C'è bello, perché comunque i disegni sono tra loro, no? Sì, sì, bellissimo. Su il Chocoky c'ha una colonna sonora quasi tutta del grande Pazzicca. E' così, è nata. No, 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 è quella, è quella. Ci sembra che si scambiano le musici. C'è il Chocoky. Qua è persa con l'organo, mi fa... Che voce, voce? Ragazzo, ricorda che le devi fare del tanto. Ragazzo, non c'è niente. Ragazzo, non c'è niente, niente. Che è stato? Che è stato? Che è mai? Magnetico robot, c'è chi? Magnetico robot, c'è chi? C'è vita di cielo e braccia su e si sta togli in cielo e gambe su. Ma c'è anche il batterista su queste singole, quanto la sfoda. Sì, sì. E' anche il pezzo che è piaciato. Mamma mia! Io non ti lascio nelle macchine. Ti ha paura. Ciao, Fy. Sì, la macchina è mia. Non riuscì a farlo. Ieri su Manga hanno fatto la puntata quando combattono lui e Ray. Oddio! Tigre contro Drago. Drago contro Tigre. E poi, mamma mia. La famiglia Cobra. Ma che cazzo ne sanno? Nicoletta, l'altra parte. Ma non era Tigre contro Tigre? Sì, vabbè. Sì, vabbè, ciao. Vabbè. Bravo. Ken, l'Aquila, Gio, il Conto, il Ritice, il Cigno, Gipi, la Rondine, Ryu, il Dufo. Ti hai d'aiuto? Lui è il buono busso per te, eh? Sempre lui, eh? Mi parte sempre? Eh? Mi fate scendere, mi fate scendere! Una squadra G! Uniti qui! Questa è la spara G, la spara Gia. Siamo tutti che suonare, eh? L'Aquila, Joe, il Condor, Ritice, il Cigno, Gipi, la Rondine, Ryu, il Dufo. Adesso lo potremo fare l'itorno. Sei giusto. Sì, sì, sì. Eh, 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 Bridgene, eh, Coy, Elena. Eh, eh, a posto. Senti! Eh, salz. Grazie. La russata per? Per? Dillo. Per nome e il nome. Devo far pip. Aspetta. Devo far pip. Aspetta. Tanto aiuto. Grazie, Nix. Eh! Grande, Niki. Io so sempre insegnatutto. È vero. Per nome e il nome. Ikaru Kokoro Ikki no Yukenou. Amote shi no Ranihi. Era un giovane. Non mi piaceva tanto, però. È leggera, come... Daimos, il figlio di Goldberg. Che mannaggisci loro. Non c'era niente di particolare. Mi piaceva il nemico, però. A me c'era il chiesi. Sì, sì, il nemico. La ragazza si chiama America. Allora, il nemico, il nemico di Daimos. Adesso, sono quelli alati, no? Sì. La squadra di Don Piaggio, fateci caso, è la stessa di Kenny il guerriero. Infatti, il nemico c'è la voce di Kenny. Ma che sai a dire? Non mi sento. La prima volta che c'era... Ghostbusters ha messo. Di me si è sposta. No. Fichissimo. Ma dove asci il testo film di Ghostbusters? L'avevo annunciato. Se lo sa per uscire. Eh, ma sono due anni che lo sa per uscire. Slider e per uscire. Sì, lo spasso. Oh, poi c'è stata tutta stasila. You don't call. Quando si vestiva, la sentivano. Io passivo per una ragazzina. Passivo per Robic. Eh, ma andava una cifra. Guarda che tra tutt'oggi qualcuno si veste ancora. Ah, Robic, è quello che si è vestito fighissimo. Farei una certa... Mamma mia, i cosmetti che vedi qua, mamma mia. La gente che fa colazione alla mattina dentro casa, si è vestita. Guarda che siamo noi strani che andiamo a giro così. Che andiamo a giro in carta. E noi siamo abbastanza vestiti eh. Sì. Ma dove c'è chi è? I need your ghost. Che siamo stavolta a niente. Siamo stavolta a niente. Allora... Unica forza contro voi. Dai. Da Soriani contro voi. La formazione diva. Si chiamerà. Ginkai se vincerà. E spira se ti fai più con i scelte. Si. Batte per tre. Inizia e calizia. La fine sarà. Vincerà. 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 La spada di così. Difende. Sabrà. La magica energia creata da noi. La forza non diventa. E coraggio con lui. Vincerà. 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 Così fa. Seggiorè. Spada nello spazio. Vincendi sono nemici al precipizio, la forza, la forza vincera Con gli Eldiani, del resto sono nemici alieri, la forza, la forza vincerà Ehi, aspetta, sta pure a quel lato Va, distrugge il male, va Go away Va Go away Mille armi tu hai, non arrenderti mai, perché il bene tu sei, sei con noi Vai Si lancia di navega Vai Spritta e va Mangia libri di cibernetica e stialata di matematica Gioca su Marte e va Questa è sua raffredda Lui respira nell'aria cosmica è un miracolo di elettronica ma un cuore umano ha Cosa si chiama Nalcillotto? Nalcillotto Nalcillotto Sancio il Conte Ehm, Sancio il Conte Come hai visto? Aiii Caccatore Grazie Ehm, Sancio il Conte Aiei Fier Aiei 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 Bap Ehm Ehm My UFO robot in the stage, my UFO robot in the stage, shooting star, shooting star, shooting star, shooting star. You can't do it, you can't do it. You can't do it. I can't do it. Questo è sempre quello che imita Pippo, eh Sti imitatore di Pippo, sarà per tutto Sti imitatore di Pippo, sarà per tutto Vabbè che karaoke pessimo La Siga del Romics 2012 Com'è l'aria? Eh, frescazzo Un po' freschizzo 70-80 70 kg di manca, no? Sì, sì, ma poi le scende Protese La protesi Delling Garvin Gordian Gordian Questa è malla Dai con la testa la strategia Non è malla, è sempre da Gasmini Però basta, gli asomiglia una cifra E' la tempesta Gordian è tre robot Gordian è una fortezza Nessuno è come lui E nessuno lo spezza Ogni buio è una roccia che staglia Ogni colpo tremendo va giù Ogni missile è freccia di fuoco che brucia di più E' un guerriero, un ragazzo Un ragazzo E te lo sbaglia mai Un leone davvero in battaglia La furia che fa Il castro bionico Protese Protese Grand Prix Grand Prix Grand Prix Oddio, la sigla mia Che è? Collodi E' un bello di Pinocchio Ah Pinocchio Eccoci Siamo amici tuoi E io sono Peter Ray Le sue canzoni sacre Non si riesce a sentire Il periodo si Salgono Non aver paura mai Perché Qui c'è Chi pensa Sì ma ci sentivano però Un sa Un sa Un sa Gundam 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 Oh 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 Lui è qua La sua spada vincerà Il nemico che ferrà E per noi Noterà C'è C'è nulla Trasformabile E un cannon Sparerà E un tank Invincibile Contro i carri Lotterà E dai Nessuno Non sfuggirà Molto cuore matto Molto cuore matto Molto cuore matto Gundam Meno veloce Gundam Gundam Oh oh Gundam Ma quello qui c'è un pezzo di ampiutivo Gundam Gundam Gesine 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 Ci siamo quasi Mancano 50 km Siamo a un passo Amici miei Sono Peter Ray Comandante del robot Sono io Il ragazzo che Ai nemici Dice no Perché Nessuno Ce la fa Nessuno Ce la fa Contro Gundam Va via Gundam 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 Pippo va a cantare La persona in giapponese Gundam Che sta da palestra Lo sai Io gli c'è lui Ah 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 Sì Non so Ha preso la sfida finale Che è ancora più bella Ah No Che sta Questa è la nostra sorta Pirulano E Ah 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 Alco Pascio Io sono Adam Principe di Etene Il difensore dei segreti Dal castello di Grayskull Questo è Gricker Il mio eroico amico Scoprì di avere certi Favolosi poteri segreti Il giorno che sollevai versi il cielo La mia spada magica E dissi Per la forza di Grayskull Vai versi le forze La grande forza è la te Mamma mia che schizzata Bellissima Gringer diventò il possente Battlethat E io diventai E-Man L'uomo più forte e potente Dell'intero universo Ma che se vanno Questa è persa E se ne quante devi un angelo La nostra amica Sorceress E-Man E-Man Insieme difendiamo il castello di Grayskull Dalle forze demoniache di scena Ma che se vanno Nel cuore Nel caldo Del profondo Sud E-A E-G Vanno sul M-I-S-I-B Bianco E-Nero E-G Ma unici Per la pelle Vanno Tutta a metà Di avventure Capannori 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 Ah ecco la famosa Capannori Ogni anno Capannori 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 Mobili che sbarrano la via Capannori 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 Siamo arrivati! Io penso che una fan aperta! Che cazzo non so! Harike! Harike! No! No! Aspetta! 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 Io ho fatto quasi questa mattina Questa è la fila per Lucca Est Dove ogni anno usciamo, no? No, veramente io faccio il maschino Ah! Mazza che fila, ragazzi! Beh, ma è facilmente prevedibile Mazza che fila! Mazza che fila! Ciao! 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 Ci ha dato dei monendi Qua, qua devi uscire Luca, vado a questa Viareggio Direzione Viareggio Io uscirei Bene! Gentile Caprini Con lì che Mergazzate! So io! Oh no! Tattam! Oddio! Giorgio! Giorgio! C'è Salvi quest'anno! C'è Giorgio Vanni a Lucca quest'anno! Con i quattro amici eroi Dai Valè! Isabel! Da te a te lascia il serva Al cuore di luce Stringono nell'anima E tutta la forza del cosmo Che ha merendita Questa roba tua, questa roba vostra Pegasus Fantasy Che ha merendita Che mi ha denia Penso se vieni deve seguire Pegasus Sire I cavalieri Semplici ragazzi I cavalieri Ma il destino le farà Negli eroi I cavalieri Slotta contro il mare Bellissima, bellissima, bellissima come si chiama la vicinosa? Bentley, signor Bentley, lei mi dice bella bella, come si chiama? Settembre, questo è I Paesi del Tempo Settembre come si chiama? Ah quella che sarebbe Settembre, nei Paesi del Tempo si chiama c'ha dei nomi strani, non me lo ricordo, è russo, quant'è mezzo russo, c'è una poffa c'ha avuto meno successo rispetto a Yattaman e Calendarmem, e anche Timebobber è una versione italiana a persone, Marco Columbro, è identico eh beh, questa ci mancava eh a zinga trema il regno delle tenebre del male dalla fortezza della scienza arriva se si sconisce pugni atomici ma zinga bravo ma zinga bravo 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 si tuffa dalle stelle giù picchiata se sei nemico prego è già finita la morte batte i denti c'è ma zinga ma zinga non ti piace molto questa? è ipercritiche ma zinga doppio laser ma zinga bocca di fuoco ha la mente di Tetsuya ma tutto il resto ma da se sa il dolore che cosa è lotta si rialza sempre vincerà guarda sbagliatura a me ma zinga robò ma di proprio che si diceva solo una copia e ha dovuto riattacchiarla perché si stava bruciando ma da zinga Aizenborg colzi incrociati si vincerà tenete a destra eh diareggio camagliore camagliore a destra su un po' occhio a questo con Aizenborg con Aizenborg la supernave la supernave i re guidati città città ecco l'uscita e meno mali di Aizenborg ah ci posso di Aizenborg vabbè mettere il buttere qua buttere a destra se vincerà si è freddo siamo arrivati a Pietrasanta e ci accompagna Jig ah se lo perdi lo trovi oggi lo sguardo momento in alto lassù come i tuoi occhi non vedono più lo spazio finito da dove verrà mi può lanciare un attacco all'umanità vabbè questa è stata provinciale vabbè questa è stata space robot robot infatti dobbiamo girare siamo arrivati ho tante dei game si si sei tu fantastico guerriero furmine dal cielo da Piero da Piero ancora dritto eh via Traversagna ci siamo dove il gusto ci guadagna dove il gusto ci guadagna dove il gusto ci guadagna che fare scendere eh tra poco scenderemo ho fatto scusate mi rimanevo qua con scenderemo vediamo un po' arrivo a destinazione agriturismo da Pio sulla sinistra sulla sinistra quindi dovrebbe essere vai vai qua ho cavettato la tenda alla fine siamo arrivati ecco le nostre stanzi all'agriturismo siamo arrivati all'agriturismo siamo da Pio permesso buonasera buonasera ecco qua molto molto carino lui è il mio amico molto molto carino bisogna dire la Francesca è stata veramente brava a prenotarci questo agriturismo molto molto carino adesso ci diamo una sistemata e poi ci dirigiamo a Lucca giusto Pallè? finalmente bene ecco qua biglietti biglietti ci stiamo preparando capito? senti che sottofondo ci stiamo preparando ci stiamo preparando in tutti i sensi si si mettiamo sensi no lo so mettiamo lì la con la sonora si no vabbè oddio oddio io metto a te tu metti a me e ora è bello ora è bellissimo scusa ma ti hai riuscito dai asciugamani ci stanno ci stanno ma ci stanno eccoli ci stanno ci stanno aspetta tiè aspetta tiè niki niki tiè thank you far video vai vai ma no c'è tutto c'è tutto addirittura il phone abbiamo trovato vabbè che io e niki ci abbiamo pensato io volevo chiederti si si ecco luca ovest la nostra uscita siamo arrivati siamo arrivati siamo arrivati beh appunto vieni qua a filo a zero sta a sentire cerca di aprire bene le orecchie in cina ce ne sono migliaia come me oh senti che ha messo lasciate in pace la nostra scuola si certo certo procedere per 2,9 km quindi tenere la sinistra su piano no no ora ora il ora ρα